ciao non possiamo farci ringraziare dobbiamo volerci seguite il mio versante vogliamo superi per me qualcuno è un attenzione tui a terra c4 che mosse raddoppia le vittime il titan è pronto pilota aspetta la tua chiamata aspetta la tua chiamata il macello sto combinando che cazzo sta succedendo sto tiro si ho beccato in giro che cazzo di buffe a terra che cazzo di buffe a freddo di modi desideri Uuuuh Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pilota, il Titan è pronto. Chiamalo quando vuoi. Forza, lasciamoli nella polvere. Grazie a tutti. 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 Eh, non l'ho visto ma non mi riesco ad agganciare, sto pezzo di merda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Questa è un'incisione schiacciata. Non è un'incisione schiacciata. Questa è un'incisione schiacciata. Grazie a tutti. Un'incisione schiacciata. Questa è un'incisione schiacciata. Abbiamo perso. Ah, abbiamo perso. Alla faccia del cazzo. Questa è un'incisione schiacciata. Grazie a tutti.